Fare un sacco di altre cose per cui abbiamo deciso con gli autori di darvi un po' la possibilità di esprimervi Per cui cosa volete fare? Stasera vorremmo cantare Cantare, così con questa naturalità Stasera vorremmo cantare Perfetto E cosa ci cantate? Interpreteremo un pezzo drammatico cantato Un pezzo drammatico cantato, cioè una roba tipo rally Non so, una cosa shakesperiana Un gobo di notte, questi giovani fanno tutti music Comunque, il nostro corpo di ballo, canterino questa sera Forza ragazze Sa Non dirgli mai di com'è stato bello quella notte al mare Dentro a una barca aspettavamo stretti senza far l'amore Di quella volta per un tuo ritardo ci tremava il cuore Quel falso allarme ci teneva stretti senza far l'amore Non dirgli mai Dai, bella cagata, dai, fuori dalle balle Che cazzo sta minchiata Uno dà la possibilità di esprimersi Ma sta scema che è qualche più Dai ciccia, vai a fare un bel giro anche te Che l'amica qua a regalare le robe Ma ti pare che c'è uno dà la possibilità a Tatangelo?